Ragazzi, iniziamo una parte del video di pallone. Ragazzi, questo video di pallone è un video di pallone speciale. Andri Kongs è dedicato a voi. È dedicato a voi questo video ragazzi. Questo video è dedicato a voi. Facciamo. Sì. Giochiamo a pallone. Tu te la sono. Palla a te. Andri Kongs. Battuta. Si chiama Andri Kongs? Una palla a battuta. No, ma non c'è il caso. Giuseppe. Ti ti dico a te, su quello che faccio. Oh, oh! Tu te sora, tu ti che amarga. E' tu che l'altro che possiamorendere essereって! quirò, vede! Horcoиться! So, no, se��는 via? Ti EL-PRERSCERkeeping? Piente quelle! Tu sai? Tu sai odiosa bravole Oh, no! È! Ma non già v east no? la vowa. Eh?! La vien Cinnamon? e la vacanza? Mi pareto la patta? Ah, ma non si rope? Non succede. E C' fuori. Oh, Ferraro! a a a a a a a ma a a a N'hai già buttata la maronna, mannecci! Ma che è raro! Ma questo è scemo con questo uomo! Ho fatto male! Ah mia, te l'ho storda! Ho battuto! Ferrara! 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 Allora! Mi hai già buttato la maronna, manca la fenne! Allora, guarda! E' il stesso tempo mi metto nuova, tenciù, beh! Che te l'ho vinto avanti! Passa! Ci fatti male, che te l'ho vinto! Affia la palla! No, ti rendi, ti rendi! Passa giù, che te l'ho vinto! E' il curri, che l'ho vinto! E' il curri, mi hai fatto fa male o per? Ah, io! Il schul ti ha fatto fa male o per? Ehi! Tu v'è? Non basta! Ma giusto qua! Ehi! Tu v'è? Ehi! Scalpello! Flex! Maia, hai dovuto chiudere più! Scalpello! Flex! Martello! Flex! Rari! Giuseppe! Giuseppe! Ehi! Ehi! Sì! Sì! Ehi! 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 Ferrari! Ferrero! Ferrero! Ietri! Quanto è il Drio? Siete! Cosa è il Drio? Siamo su... Cosa è il Drio? Siamo su... Vai a! Vai a ferrari! Ferrari! Ci capo la battuta! Va! Giù! Qui! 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 Qui siamo in giocchio! Ferrari! Ferrari, scalpello! Si Come sta? 4 minuti Finiamo sta partita Eh no, è un video, massimo di 5 minuti a me fa Eh no no, finiamo sta partita Ferrara, è asciuta fuori Non ti fa? Si fa la terrazza e gas No, è raccoglio Finira forse Ferrari Quattro di camera Ma ne già buttano Ne già buttano amaro Ne già buttano amaro